Allora, signore e signori, siccome vedo che la stagista se n'è andata a portare via Argilla Pizzi, quindi c'è un momento di calma, io vorrei tornare a proporvi una poesia, perché ritengo che la musa di Dante, Petrarca, di Leopardi debba avere, naturalmente, come dicevamo prima, un diritto e una presenza su questo palco del Mona Lisa Café Chantant. Posso? Allora, dall'ultima raccolta, Icheismi e altre costruzioni, vorrei recitare per voi, la prima volta assoluta in questa sera, la vite è bella. La vite è bella, anche se non hai il libretto delle istruzioni. La vite è bella, è un gioco ad incastri e te la giri da solo. Non avere tutto sullo stesso piano, ribalta il tuo asse, smettiamola col chiodo fisso. La vite è bella, girala a fondo e te ne accorgerai. Annusa il suo tenero filetto spanato e sarai compensato. La vite è bella, godila con la tua compagna, tua lucente brugola d'acciaio che non ti chiede nulla e nulla pretende, tranne che la porti in giro a viversi la vite. Sì, la vite è bella, cerca di non perderla, perché sicuramente ti mancherà e non ne troverai un'altra, perché la tua vite è una vite speciale. Non dimenticarla in un angolo, o tutto quello che hai costruito non potrà mai stare in piedi. E quando sarai triste, quando i giorni si faranno pesanti, riprendi in mano la tua vite e regola la cerniera che tiene la porta del tuo cuore. Grazie signore, grazie. Grazie.